e dove si parla grazie a tutti il birichino per essere venuti se state venendo e vi aspetto in tanti è andato auguri possiamo auguri al nostro birichino capricciosino e meraviglioso Jenny tanti cari auguri di felicità serenità e prosperità non c'è problema ciao amore auguri chi è che ci dice? dov'è che guardiamo? salala te la immagino salala te la devi guardare l'acqua va ci dice qualcuno qualcosa? pensa yuhu ma che dubbio fa? ah già sto registrando sicura vabbè comunque tanti auguri a Jenny di buon compleanno auguri da parte nostra vero Kami? si ti voglio bene oh quanto è brava ma io non capisco però non sembra che registri ciao ciao ti vogliamo bene ciao a tutti tanti auguri a Jenny per il tuo santissimo compleanno e ricorda per qualunque cosa noi siamo sempre al tuo fianco un bacio auguri ti voglio bene ciao auguri Jenny che bello ci vediamo dopo ciao ciao andiamo? siamo pronti? ok allora se siamo pronti allora Jenny il protagonista sei tu tanti tanti auguri tanti auguri sarà sicuramente una festa bellissima io ti auguro che ti auguro tutto il bene del mondo e che ogni ricciolino tuo sia un desiderio che poi si avveri ok un bacione ma io ho manco che ti vogliamo ma sta a quante sensano cioè voglio no no oh mi auguri no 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 questo è prima di me a traesco dice auguri Jenny possiamo partire buon compleanno per i primi ottissimi andiamo oh io riscocco ti ho fissuto allora se dici auguri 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 sei contento per questi due 18 anni felicissimo cos'hai da spetti dalla vita? un futuro da VIP ragazzi ricordatevi questo momento eh non c'è problema ciao un bacio ciao Jenny no di qua ti guarda ah di là dovevo guardare vorrei un grande fratello video caro Jenny ti auguro di essere sempre felice come oggi grazie a me nonna tu caro nipote il soggiorno di letizia e di sostanza come ho potuto così mi ha fatto la panza ti è piaciuto? vabbè ragazzi un bacio il protagonista sei tu come lo faccio a registrare? salata la telecomagina auguri a Jenny il più simpatico e il più bello Jenny tagliati i capelli tanti auguri al nostro cugino preferito un bacio quanto è tra te? ecco qua Jenny hello hello auguri hello auguri Jenny chi mi fai? auguri ciao auguri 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 un bacione anche da parte di Anna che sta malata mi dispiace ce lo sai Jenny voleva venire però fai come se stava qui non c'è problema un bacione sei diventato maggiorenne e vaccinato va bene? ciao e divertiti oggi oggi è la tua festa ciao bello auguri Jenny auguri da parte nostra ciao ciao e dove parlo? devo mettermi di qua? non c'è problema ciao Jenny auguri e ricordati una cosa abbiamo appena cominciato inizia una strada lunga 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 e ti aspetto dentro anzi già ci siamo divertiti boom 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 ciao ciao auguri benni tantissimi auguri dei 18 anni ciao Jenny come stai? ciao Jenny siamo le più belle a chi so se è andato voi? non c'è problema non lo so se è andato il protagonista sei tu un bacio auguri siamo le tue le tue siamo pronti biondi al quadrato auguri Gennaro per questi due 18 anni ragazzi come c'è fo' a cair il protagonista sei tu c'è andato augurissimi auguri auguri che dobbiamo fare? dici auguri Gennaro ma quando? adesso 3 2 1 vai guarda come lo faccio a registrare? auguri Gennaro ma fa un video play ma bro io hai sotto a fare questa cosa ma c'è un video play ma chi ci fa mettere? ma chi ci dice? allora auguri c'è il clon sincronizzato ti presenti ti presenti che sta registrando ti presenti i cosi chi subito che dici mette l'angolo f***** sarà una cosa storta se mi vede tutta post ehi ma più? s***** ma prossima c'è lì nonostante la lesione del capitello radiale siamo qui a sostenirti ad augurarti un bellissimo 18 anni valla a vedere non c'è problema no no vai auguri auguri c'è ragazzi mi spiegate un buon parire allora un parire personale c'è lì siamo le più belle del festeggiato sta vestito bevata qua come è bello tutto è buono come il suo cuore birichino capricciosino è pure uve ti auguro in questo complimento di 18 anni ti porti tutte le cose belle della vita e molte donne geni siamo le più belle guardi di questo giorno è un fratello è fantasica è copia buona sera la videoplay ci stiamo a guardare già adesso non lo so tu guardi tanti auguri cenni tanti auguri auguri amore guarda guarda ma andiamo a dove è chiuso da maria nazionale che sei fatto però che fa dobbiamo fare il complessore eh ci ho ricevuto ancora ciao geni ciao geni sono felice per i tuoi 18 anni è felice e basta non c'è problema comunque è andato per fare le cose sporche come ne dice quattro paluna è la mascotte di una comitina geni no no tu parla tu giù fai auguri scusa devi fare geni auguri bellissimi da tutta la paranza stasera dobbiamo fare un roscito dobbiamo fare il nome della paranza stasera facciamo un roscito solo per il tuo paparazzo non c'è problema perché ci vuota la testa pepe il buccile nel nome da lui geni geni amuri bello zio bello a ciao geni è la seconda volta che vengo ah ma perché vado geni dici qualcosa ciao geni un bacio ti voglio bene ciao ciao geni non so che sì non la so ciao dite ciao ah geni di nuovo ciao auguri auguri geni ho capito ma è un masiano ma sei sicuro che si deve aprono se non è il maestro guarda ehi oidio nel dubbio ciao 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 grande mercedello oh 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 no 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 ma pallon ma pallon macchia geni no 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 Allora, spatti il mare, spatti il mare Grazie, grazie a tutti voi che siete venuti per altri 101 anni Grazie Auguri! Ciao ragazzi Auguri figli maschi Genny siamo di nuovo qua come vedi, per la terza volta del Puno e la seconda volta io Un augurio speciale a tutta la palazza Ciao Genny Allora prima Non c'è problema Buon compleanno ancora, per altri 100 anni ti voglio sempre così, basta che posi la macchina perché non la sei portata Ma non era una foto? No, com'è? È proprio maleroso Ho capito, che ne ho capito, che ne ho capito, che ne ho capito, che ne ho capito Ho capito, le battute E mo sta riprendendo? Vuoi sì? Il successo, tanta carriera per te Noi ti vogliamo molto bene, tu lo devi sapere Ernestino, mio fratellino, auguri un bacio, un kiss Allora, c'è andato per 100 anni C'è andato per 200 anni, c'è andato per 300 anni C'è andato per 600 anni, c'è andato C'è andato C'è andato per 100 anni, c'è andato per 100 anni C'è andato per 100 anni, c'è andato per 100 anni